Alenna ha avuto la sua copertina nuova, un'altra copertina E amore ti piace proprio tanto questa copertina, ti affondi dentro? Ti piace? Ti piace tanto questa copertina mamma? Facciamo che dire Ti piace tanto tanto la copertina Ti piace amore? Ti piace amore? Si sente che sta scodinzolando Amore? Non la rompere eh? Ti piace stare nel morbido Amore mio Amore? Ti piace? Ti piace tanto? Ti piace tantissimo la copertina? Ti piace tanto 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 la copertina?